L'oscurità dell'Olimpico, il grande rito della pre-partita fra Roma e Milan, una classica del calcio italiano, con l'arbitro Maresca che va a prendere posto, con i nostri giocatori da una parte, i nostri avversari dall'altra. Salemekers dentro per Zlatan, Zlatan di prima bella per Cala, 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 mette in mezzo, Leao! Che grande palla gli ha dato Calabria! Ibra, Ibra prova a girarsi, bella palla per Rade, Rade dentro per Ibra, il tiro alto! Il tiro di Zlatan alto, bella azione nostra in area. Zlatan fino a oggi con le punizioni non è riuscito ad avere un grande feeling. Goal! L'ho detto apposta! L'ho detto apposta! Ibra! Ibra! Sì! Smentesce me Zlatan! Smentesce me Zlatan! Un grandissimo calcio di punizione, secondo palo, Rui Patricio immobile. Kier fa lancio lungo, Zlatan con il petto, Leao! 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 Goal! Goal! È fuorigioco! Temevo il fuorigioco! Temevo il fuorigioco! Due nostri in barriera! Va Teo! È la grande parata di Rui Patricio! Finisce il primo tempo! Lancio lungo di Simon per Zlatan! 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 Il tiro di Zlatan! Goal! È goal! È goal! Fuorigioco! Purtroppo sì! Hype 30 e Hernandez! Hype 30 e Hernandez! Ibra! Ibra! A terra! Calcio di rigore! Eh sì, lo ha preso! L'ha preso al piede d'appoggio! Goal! Frey 2-0! 2-0! È bello il 2-0 del Milan a Roma! È bello! Oh! Quasi contrastato dall'arbitro Krunic! A terra Krunic! Lascia andare! Certo! Certo! Pellegrini! Fallo di Teo Hernandez che viene ammonito ed espulso! Viene ammonito ed espulso Teo Hernandez che salta al derby! È andato Pellegrini! La mette in mezzo! Il colpo di testa! E salta Chiara! Chiara! Simon in angolo! Mancini palla dentro Cristante! Cristante l'imbucato! Ho paura! Ho paura! Ho paura! Carles Perez! Grande respinta! Il tiro! La palla esce! Grande! Tanta! Cross! Colpo di testa di Capitano Arlock! Il tiro! Il gol! Gol della Roma! Gol della Roma! Dieci araui! D'altronde si ci vengono sempre in area! È finita! Abbiamo vinto la partita! Abbiamo vinto la partita stradominata come a Bergamo! Ciao a tutti! Ciao a tutti! Ciao a tutti! Ciao a tutti!